musica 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 ben cangoppoi manzo bello e buon ballerino disco disco scudini tien c'è una testa oh gente qua giò allora no no reggi giro eh io lo volevo fare hai ragione voglio la sei voglio la sei stanno in macchina non gioco stanno in macchina vi vedo lasciateli andare si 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 infatti no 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 culo tanto siamo morti io ma cominciare a rock off guarda animata oh se non hanno morto poco ci manca loro eh ho terrato uno grazie alla ho terrato un altro ci si io sono morto io sei morto pure sono morto io me lo riesco a fare e vi curo anche tutti e due quanto siamo lontani? poco gg fermati fermati ma ora se ci nasce in macchina dove sei ma io ma io involontariamente ho fatto una giocata pazzesca perchè mi sono andato e li ho presi da dietro in giro facciamo i film per te il medico non ce l'ho però corri e questa macchina qua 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 vieni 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 vai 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 sei sei cinque quattro tre non ci credo due uno morto lanciatevi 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 lanciate lanciare lanciare amore guarda no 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 cofini e merda guarda torra la venne lanciata un monosacche cosa ma non lo so veramente ma non lo so la magia ma ci sa chi e tengo che pensa e penso che dg tengo bruno scudo per dg a us